Allora facciamo che se non giochi, hai perso e dovrai sbrigare le nostre faccende. E potremo lasciare le cose come stanno e fine della storia. Non mi sembra giusto, scusate, non ci si può ritirare in questa maniera. Se vuoi che testa il becco, finalmente vinceremo tutti. D'accordo, però non mi sembra giusto. Ecco, quello che mi sembra giusto non mi importa, un fico secco. Io non vi lancerò il Bernardo e il Marcello. Un po' a piacere, ci siamo tutti i nostri gatti. E non fai tardi. Quindi, rimando la nostra partita, ora ci sono dei pali San Germenio e da ragionare, che se non va la nostra, cazzo, la partita è cercata di vincere. Non c'è, mi eravamo convinto, Luca con il segnato, il segnato anche D'Ambrosio, un squadro al girato, ma sempre... I cazzo dei tuoi scambi di ciò che ci vengono sempre impreparati, quindi sono disattenzione, se la fa, quando arriva all'occhio, si deve allontanare, se non la fa queste cazzate tutte, perché se si perde palla, là al centrocampo, è sicura. Adesso quando andiamo in finale, circa mezzeria, una squadra veloce che ci ha aggiunto un buoso basket, gente forte anche al centrocampo, che hanno esperienza in questa competizione, alle 24-5 volte Europa Nivo, quindi noi ci dobbiamo cercare di fare lo scambetto, perché teoricamente, teoricamente, praticamente, da vincere questa cazzo di Coppa. C'è quello che vuole fare in generale in 3-0, ma boh, l'abbiamo preparato tutto per andare in finale, ci vogliamo riuscire, dobbiamo vincere assolutamente, dobbiamo cercare di giocare su tutte le nostre carte, comunque, e scriviamo al canale, ci vediamo un prossimo video. Cazzo, il camo di vincere, il camo di giocare ancora meglio, perché le negatività vanno sempre interpretate in una maniera esatta, se c'è concentrazione, se c'è voia, determinazione, tutti questi componenti si può vincere, se cominciamo a fare delle cappellate in difesa, adesso non si vince un cazzo, quindi, il camo di vincere, a determinazione, la concentrazione, scrivete una canale, un prossimo video, cercando di vincere, dai cazzo, guardi, guardi, guardiamo tutta questa squadra, la bravo sul culo, dai cazzo, dai cazzo,